il desiderio è scivolare in sé è un umbelico interno che concentra ogni energia la rapida che preme sul pettine ruggente della diga è scrimolo infernale il punto crisi dell'acqua che sprofonda verso i quieti allegretti del fiume ma mi stringe crudelmente la morsa del salto nei miei vent'anni non ero felice e non vorrei che il tempo si invertisse un salice d'argento mi consolava a volte a volte ci riusciva con presagio e promesse nessuno dice mai quant'è difficile la giovinezza giunti in cima al cammino teneramente la guardiamo in due forse la prima volta i cinque uomini che ho amato in vita mia erano una bella pentacorolla spilla di lapislazzoli e diamanti che si fissava alla mia carne nuda madame curie se entra un nuovo segno lungo la scala dei valori i numeri si falsano e si ridimensionano ora lo so ha ragione